Non mi fare le carte Negromanti Sono stanca Di domandare la sorte Nella nottata di luna calante Le ho già interrogate tante volte E alle domande mie Non dan risposte Non mi fare le carte Son paurosa D'ogni buona novella Che poi tosto cangiar potria In una paurosa ricaduta Nel nulla A che le spade I bastoni I cavalli Interrogare Sul tappeto colore di giada Se si scopre Una carta Che a portare la mala sorte Vien Tra l'altra estesa Dammi Da bere un poco Di inebriante cognac Vivere E lasciami l'attesa Non mi fare le carte Negromanti Di inebriante cognac Di inebriante cognac